questa di Marinelle, la storia vera, che scivolò nel fiume a primavera. Ma il vento, ma il vento che la vide costella, dal fiume la portò sopra una stella, sola e senza il corpo di un dolore, vivevi senza il sogno di un amore, ma un re senza corona, senza scorta, busso tre volte un giorno alla tua porta. Bianco come la neve il suo cappello, come l'amore rosso il suo mantello. Tu lo seguisti senza una ragione, come un ragazzo segue un aquilone. E c'era il sole, e c'era il sole, avevi gli occhi belli. Lui ti baciò le labbra ed i capelli. C'era la luna e avevi gli occhi stanchi. Lui pose le sue mani sui tuoi fianchi. Ok, ok. Senta, onorevole, ma non è che anche la legge sul taglio di vitalizia è scivolata nel fiume come Marinella? Ma no, assolutamente. Vedrete con un po' di pazienza, come molte altre cose, arriverà in porto trattandosi di fiume. No, direi proprio di no. Io mi auguro che il Parlamento abbia la forza e la responsabilità di portarla fino in fondo. L'ha portata a questo punto, io credo che sia giusto che completi il lavoro.